Questa cosa è la sequestra, sì, è la vista, è la vista. Questa cosa è la sequestra, sì, è la vista. Questa cosa è la sequestra, sì, è la sequestra, sì, è la sequestra. Questa è la sequestra, sì, è la sequestra, sì, è la sequestra. Questa cosa è la sequestra, sì, è la sequestra, sì, è la sequestra, sì, è la sequestra. Questa cosa è la sequestra, sì, è la sequestra, sì, è la sequestra, sì, è la sequestra. Questa cosa è la sequestra, sì, è la sequestra, sì, è la sequestra.